Ci sono luoghi che ci appartengono e luoghi ai quali crediamo di appartenere, luoghi che ci fanno sentire appartenenti, quando invece ciò che dovrebbe scorrere nega ogni identità, ogni riconoscimento. Occhi che cercano altrove, nei tagli di luce o nelle pieghe del buio, il proprio spazio. Uno spazio dove poter riconoscere un'appartenenza che parla di sé, dove le memorie si ricongiungono. Si resta del tempo in un non luogo, testimoni di un silenzio che avvolge lo scandire lontano di un passo qui, fermo e spaesato. Non è qui che dovremmo essere. Questa immobile oscurità è transitoria, ma anche tempo di transito, incomprensibile transito, mentre tutto fuori chiede di noi in ogni istante, mentre tutta la vita là fuori sa che noi non ci siamo. Ma poi si spalancano le finestre. La storia riconsegna l'identità, il riconoscimento, restituisce la coerenza negata fino ad ora, slega il nero, fa rinascere per un'altra volta il bagliore, che come un miracolo sembra non essere mai sparito. E finalmente musica di onde, di vele incantate dal vento, di fisarmoniche e violini, di campane che celebrano la vita, rompono il silenzio del buio. Qui tutto si compie, la memoria diventa il presente, l'instancabile luogo dove l'appartenenza indiscutibilmente vive. Alcuni vorrebbero partire, altri non sono più tornati. Il mare, comunque, resta per sempre.